Oggi un nuovo giorno Un nuovo giorno da ministro nel West Virginia Sarà dura Sarà tanto dura Evento attivazione Poseidon Onestamente non posso tanto, mi interessa tanto Ora Che sangue di un lupo Io non so dove dovrei andare Io proverei a tornare a vedere Per questo Sangue di Di ratto talpa Proverei a andare Un attimo E andiamo qua sulla destra Andiamo a vedere se riusciamo A trovare sto benedetto Sangue di ratto talpa Ecco E ora Ora dove dovrei andare Andare qua sotto Io mi ricordo Quell'uomo falena Nell'altra volta Non è un bel ricordo Ecco Io direi andare di qui Ecco Vediamo un attimo Palla da baseball esplosiva Vabbè la prendo Ricordo che in direzione A questa parte Io trovavo Arrivavo Poi Al Vendica l'officina Non mi va In tutta onestà Non mi va Non c'ho voglia E E ho capito Ma non c'ho voglia Non c'ho voglia Ecco C'è Non posso Perché non c'ho voglia Non posso C'ho da fare qua C'ho missione importante O trovare il sangue di ratto talpa Però prima ancora Qua devo trovare I ratto talpa Ecco L'officina Non mi va Di rivendicarla Non è il momento Magari più avanti Ma Adesso non è il momento Ah ci sono Rattto talpa Cosa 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 Via Carne ratto talpa Carne ratto talpa Mi segue il sangue Era ratto talpa E qua non lo trovo Là c'è un altro Rattto talpa Vengo con me Perché sono pericolo Oh cosa Levati alle scatole E' sempre carne In ratto talpa Porca miseria Però non ci sono Altri ratto talpa Ma non si può fare Un predievo E qua non E non si trova Ecco Ma magari A qualche parte C'è un deposito Qualcuno ha fatto Un predievo Instamash Cos'è Instamash E' un nuovo O sarà Un nuovo Un nuovo Singolo Di Young Signorino Non lo so Però non è quello Che mi serve Ecco E qua niente Non lo trovo Sangue ratto talpa E niente E niente Niente ratto talpa Ecco Qua Accolgo Dei rottami di legno Da un tronco Ma Il sangue di ratto talpa Niente E ho capito Sono nascosto Ma niente L'acqua E' radioattivissima Non è una buona cosa Questa Magari Più avanti Ci sono Ratti Talpa E' uscita Da un evento Mi interessa Devo recuperare Il sangue Del ratto talpa Cosa che ha fatto Umore Niente Vabbè Torniamo indietro Di là Allora Vediamo se nel frattempo Sono arrivati Altri ratto talpa Allora Devo tenere il sangue Del ratto talpa D'un gulferale E di robe Che non Riesco a trovare Niente Qua I ratto talpa Sono finiti Ecco Aspetta Ottieni un campione Di sangue Porca miseria Dovevo Sì Ho capito Va bene Va bene Sì Sì Va bene Quello che vuoi Ma non mi interessa C'ho altro da fare Io pensavo Ecco Il sangue Era tot talpa Dovevo prelevarlo Io Meno male Io pensavo In qualche modo Trovarlo Invece Dovevo prelevare io E vabbè Ora Sì andare in questa direzione Però C'è da fare attenzione Questa zona Non mi Non mi sconfinterà tanto Ecco Provo un attimo Mi fuggio un attimo qua Vedo se c'è qualcosa Di brutto Sento rumori Hai sto coso Fa un bagno Ah posso Prendo Le campane a vento Posso Vabbè Rottami alluminio Bene Ora Un attimo E controllo Aspetta Reparazioni Non voglio Effettuare Riparazioni Ok Culferale Di qua Arrivano Comunicazioni A radio Di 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 attivazione Poseidon Non è mio compito Mi dispiace Ma non è mio compito Ecco Somministro Infrastrutture Devo ricostruire E Devo Ricostruire Ho delle missioni Ben precise Tu cosa sei Un ardente Io Fucili A caccia Mi sa che Uno è andato E l'altro è andato pure Ah sono in tre Allora Via Ancora vivo Ok Ciao Ecco Coltello Coltello di plastica Fucile E Fucile a pompa Ma Avevo una pistola Prima in mano Come fa A essere un fucile a pompa Adesso E vabbè Io Io Questo Lo lascerei Lì Si sa mai Quindi Direi andare Di qua Io Munizioni Di questo Ne ho pochine Devo dire Ne ho pochine Quindi Rampiccante Lunare E va bene Lo prendo Vediamo dove Dobbiamo andare Io Io Però Onestamente Quello Che farei Ecco Tengo un po' Fucile a pompa Questo cos'è Fungo Luminescente Poi Io Li prendo Si sa mai Mi serve Il sangue Nel Gulferale Va bene Cosa è Cumulo Di cenere Ah ho capito Era una regione La scoperta Va bene Da qualche parte Dove trovare Dei gulferali Trovo una sveglia Meglio che niente Cucina da campo Ma io non so Onestamente Se è il momento Di cucinarmi Però mi faccio Onestamente L'acqua bollita Vai Due Tre Tei di fiori Della puligine Sta arrivando Qualcuno Qualcuno Qualcosa Eccolo il gul Minchia Ma questo è un gul Malato Ah Così Ecco Teniamo un campione A posto Ecco E anche Anche questo è Fatta Ma Adesso Non posso Prenderlo Vabbè Nel cane Cibo per cane Acqua bollita Cucino Orsacchiotto Qua c'è un altro Cuscino Libro Bruciato Tutti i materiali Che servono E beh E adesso Adesso si va a cacciare i lupi Ci serve Ci serve Il sangue Di un lupo E non so Qua Come potrà andare La cosa Allora Dove siamo Qui Ma dove siamo Finiti Ecco Dove siamo Finiti Nastro americano Tu c'hai qualcosa Da darmi No Qua Questo cos'è Nano Da giardino Blu E va bene Questa Una casa Sedia Apriamo la porta Qua la chiudo Vedo gente Che spara Anzi Sento Gente Che spara E vabbè Io Tanto Prendo cose Pallina E tida Golf Cornice Cos'è Ah qua ci sono robe Forse Martello Punta Tonda Bottia Di vodka Uno Uno che Uno che non era Messo Benissimo Ecco Qua Questa è una Zucca Non posso Prenderla Vabbè Torniamo a vedere Cosa possiamo fare Con i lupi Ecco Andiamo Di lupi Andiamo Di lupacchiotti Dove siamo Dove siamo Certo E qua Un casino Ecco Un po' Feroce Porca miseria Aspetta Un attimo Che qua Cosa può essere Pericolosa Sentivo rumori Di passi Di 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 passi A quattro Ciampe Ma Non è che li Vedevo Io ne sento I rumori Ma non li Vedo Dove Sono Sti lupi Non li Vedo Dove Eccolo qua Lupo Porca Aspetta Che lo Prendo E Tieni Sto Campione Ah Ok E adesso Dobbiamo Andarcene Allora Considisci Campioni di Sangue Nella Centrifuga Trovo Un fusibile Type T E dove Dovrei Trovarlo Sto fusibile Type T Porca Porca E sono di nuovo Stanco Sono di nuovo Sono di nuovo Sono di nuovo Pieno Un'altra Un'altra Non ho neanche speranza Di poter Riciclare Qualche cosa Che mi trovo In mezzo Al nulla Ma proprio In mezzo Ma proprio in mezzo Al nulla E che c'è qualcosa Qui a poter No Soltanto Cosa Pertanica E benzina E qua Non possiamo Neanche Dire Lasciamo Tutto Dobbiamo Prendere Le cose Tanto Dove Devo Andare Ma io Avrei Da fare Quelle cose Ma io Sapete Che c'è Ora Che ho trovato I campioni Io Prima Cosa Vado Al camp Torno Al mio Camp Signori Vado A riciclare Ecco Come immaginavo Evo Torno Al mio Camp Vado A Ricic Vado A Fare Riciclo Riciclo Che Devo Fare Ecco Perché Perché Così Con la Borsa Piena Non è Il caso Di Camminare Meglio Andare A Posare Le cose Devo Posare Così